La Turris non sa più vincere. I corallini impattano per 1-1 contro il Gela, con la vetta che ormai resta solo un miraggio. Mister Baratto, nel recupero della partita della 15ª giornata, si affida ai nuovi acquisti e schiera a Bagnale tre pali, linea difensiva formata da Gallo, Perinelli, Di Girolamo e Maraucci. A centrocampo Somma, Morella, De Rosa e Tedesco, in avanti il duo in prota variale. Risponde il Gela di mister Infantino con Bizzichi, Di Chimo, Bruno, Evola, Brugaletta, Campanaro, Candiano, Schisciano, Bonanno, Montalbano e Cosovan. Al quinto Turris pericolosa sugli sviluppi di un calcio d'angolo con Di Girolamo che ruba bene il tempo agli avversari ma il suo colpo di testa finisce di poco fuori. Al 14esimo ci prova Cosovan con un tiro a cross, blocca Bagnale. Un minuto più tardi è il turno di Candiano che lascia partire una conclusione che si spegne di poco fuori. Al 19esimo Turris in vantaggio, gran giocata di Tedesco sulla destra, l'esterno corallino viene atterrato in area di rigore, per l'arbitro non ci sono dubbi e assegna la massima punizione, dal dischetto è lo stesso numero 10 corallino a non lasciare scampo all'estremo difensore ospite. Turris 1, Gela 0. Alla mezz'ora Tedesco prova ancora un'azione personale, ma il suo tiro si spegne sul muro ospite. A fine primo tempo il Gela si fa rivivo dalle parti di Abbagnale, col Di Chimo, bravo l'estremo difensore corallino a dire di no. Pronti via e nel secondo tempo gli ospiti trovano subito il pari, con Bonanno, abile a concretizzare al meglio un'azione magistrale di contropiede. Nel finale ci prova prima De Rosa e poi Tedesco, ma non basta. A Liguri a fine partita continuano i fischi di una telefoneria.